Arrivamo a piccoli gruppi, in una periferia di autocarri ebrina, per dare la parola alle ossa, alla lieve mussolina, epopea dei santi e delle bocche straziate oscuramente, in un silenzio di altiforni, suoni disadorni del tuo ritmo imprigionato e vivente. Morire è l'infinito presente di ciò che non si coniuga, una goccia sporca sui nostri visi ricomposti, il medesimo stupore che tu fosti, vivo tra i vivi in fila indiana. Luce calcinata, stridere delle lenzuola, l'arcana musica, abbreviata nella mente, ritorna all'ora del prodigio e il cielo è solo una stesura differente che non apre le sue porte. Tu di nessun bacio, nessuno nei secoli dei secoli, tu di qualsiasi morte.